leggere la crudeltà, immaginando il mare al di là della strada. Percorriamo un sentiero in metastasi. Palazzi ricurvi ci riparano. Sono il limite della nostra esperienza. Sopra, un fulgore di neon, un odore agreste. Siamo tradotti, ma da cosa? Ci conosciamo solo affamati. Un vento giovane ci punta con fraseggi ostili, disobbedisce all'armonia naturale per contrastare le nostre pulsioni. Poi la sera, custoditi da un tono laconico, restituiamo le armi alla terra, veniamo a patti coi nostri maestri. L'inverno è divelto nella transizione tra erotismo e porno. I sessi serrano i ranghi e investigano il potere della morte. Si scoprono in oroscopi scomposti, tracciano le mani per delimitare la speranza, anche quella che utilizza una lingua dimessa vuole la sua parte di gioco, come tutti. Il suono del rincorrersi è lo schianto, simile allo squarcio di una stella. Ci fermiamo dentro il sapore dei palazzi vista mare, trasportando i bambini che fumo. È nella privazione che ci siamo adattati a vivere. Compassando il fiato in certe oblique maree è un sole a metà, senza traduzione. Tra giochi ameni e tutto quel vento che scompigliava capelli, ora impossibili da ricamare. Torno spesso a incassare la mia testa al battito, scorgere il crepitio di certi miracoli. Un'equazione da scomporre, che rimbalzi da un dio all'altro e che mi insegni a nuotare.